Ma se non ci fossero il bene e la sofferenza, quale scopo avrebbe l'agire? Senza il suo vertice, la morte, quale sapore avrebbe la vita? In più questo nostro corpo, in una vita senza male, non avrebbe primavera, decorso né fine. Come rubino di sangue, come esplosione di luce, Lucifero si alzò in un'aura e urlò verità nel giardino imbecille dell'Eden. Benedisse il non essere con ogni maledizione. Diede sapore con la tristezza, la sciocca anima dell'uomo e sperò la vita nell'universo sterile. Con l'amore e la colla conoscenza cacciò l'innocenza e ci diede il suo credo e nell'eterna disobbedienza la chiave della gioia.